Siamo circa a mezz'ora dall'inizio di questa edizione di Strade Sarde Ittiri, 23 aprile 2022, dunque la ripartenza, quella vera, che ha il suono dolcissimo di una catena che gira e le ruote della bicicletta, 95 chilometri. Insomma, sono tanti i territori che verranno attraversati, così come sono tanti i corridori, sono, lo sapete, circa 70, ben 7 sono i team che arrivano da oltre penisola. Ovviamente c'è anche il meglio del ciclismo sardo, Terranova, Crazy Wheels, per citarne soltanto alcune. Categoria Juniores e Under 23, questa è la categoria scelta per questa edizione 2022 che andremo a raccontarvi come meglio riusciremo a fare con i video durante il percorso, ma adesso pian pianino entreremo anche a raccontare quali sono le caratteristiche di questi 93 chilometri. Intanto approfittiamo già anche della logistica e dell'organizzazione curata dalla ASD Canedo Ittiri Antonio Manca. Ci sarà la chiamata delle squadre, la misurazione e noi lì ci avvicineremo a scambiare due chiacchiere. Intanto ho raggiunto, saluto e ringrazio Giovanni Usai, presidente onorario della Terranova Facello Cicli. Per voi tra l'altro un doppio impegno, perché domani c'è il campionato regionale a cronometro proprio in quel di Olbia, ma prima i sardi devono provare a fare qualcosa di buono qua a Ittiri. Esatto, sì, allora con gli amici della Canedo Ittiri già dallo scorso anno avevamo programmato una sorta di collaborazione per questa 2 giorni. Loro hanno riproposto questa bellissima manifestazione molto particolare, molto impegnativa, gratificata dalla presenza di tante squadre extraregionali. Una buona parte delle quali domani sarà anche ad Olbia per il campionato regionale a cronometro. Categorie delicate, Juniores e Under 23, perché? Perché sono le finestre sulle quali i sardi fanno un po' fatica in termini di confronto. Ne abbiamo pochi, pensate, oggi di Under 23 ce ne sono praticamente, li contiamo 5-6 Under e una quindicina di Juniores. Allora, quale migliore occasione di confronto quale quella odierna? Intanto vedete le immagini del nostro Chico Piu che vanno a raccontare quello che succede. Questa è la bellissima auto della Crazy Wheels su C Trevigiani, altro bel binomio anche questo, nato quest'anno. Esatto, sì, una bella realtà che si affaccia nel ciclismo agonistico regionale e sicuramente i suoi atleti oggi saranno tra i protagonisti della manifestazione. La Terranova come se la gioca oggi? Terranova oggi gareggiamo anche con la presenza dei nostri amici della Massi Supermercati, con la quale abbiamo una collaborazione già da diversi anni, collaborazione che ci è servita anche per poter proporre a livello nazionale alcuni nostri ragazzi che già dallo scorso anno stanno gareggiando negli Under 23 a livello nazionale. Intanto comunicazione di servizio, chiedo al nostro Matteo Piga, che mi darà una mano nella copertura giornalistica di questa radiocorsa, di avvicinarsi qui con me, così magari facciamo anche un po' il punto su quello che è il tracciato. Abbiamo provato a prepararlo un po' così. Intanto grazie a Giovanni Usai, ma avremo occasione ovviamente di continuare a raccontare. Allora, tracciato, abbiamo detto, la bellezza di 94 chilometri è una piccola Parigi-Roubaix. Perché? Perché ci sono praticamente tutti i fondi, ciottolato, lastricato, sterrato e asfalto cemento. Ovviamente è un percorso complesso che l'organizzazione ha diviso in ben 7 settori, ogni settore si caratterizza per un determinato livello di difficoltà e ovviamente per un chilometraggio differente. Ma prima, per farvi capire il valore di questa Strade Sarde, andiamo anche a vedere quello che è stato, diciamo, il racconto degli anni passati. Questi sono gli articoli del quotidiano qua del Nord Sardegna, la Nuova Sardegna, come vedete Parigi-Roubaix ma in salsa itirese, così come un altro articolo sempre del quotidiano sassarese, Ittiri riporta il ciclismo sul circuito delle bellezze. Matteo, buongiorno intanto. Perché bellezze? Perché la promozione del territorio è la chiave
di volta. Non per niente c'è grande attenzione in questa edizione da parte di una unione di comuni. Sì, buongiorno a tutti, ciao Mauro. Sì, è l'Unione dei Comuni che organizza questa manifestazione insieme alla Canneduitiri. C'è una grande attesa proprio perché si passerà attraverso dei posti davvero molto suggestivi, oltre che un grande impatto dal punto di vista del ciclismo e quindi degli atleti che andranno a percorrere degli importantissimi percorsi e tracciati, e quindi ci sarà la necessità di dare tutto. Non so Mauro, se vogliamo anche dare un po' l'indirizzo delle varie parti del tracciato. Sì, arriviamo al settore, ci arriviamo tra un attimo. Hai detto Unione dei Comuni, ma quali comuni? Quelli del Villanova, li vado a citare: Villanova, Romana, Padria, Mara e Monteleone Roccadoria. Si entrerà in questo tracciato, perché hai citato il tracciato, in 3 di questi centri, 2 invece non saranno toccati, ma i corridori comunque attraverseranno ovviamente questa parte e vedranno tra l'altro grandi e importanti naturalezze anche storiche. Insomma, c'è davvero tanto da raccontare proprio in tema di Unione dei Comuni del Villanova. Poi andremo anche a sentire quelle che sono le considerazioni sulla promozione del territorio, magari proprio dalle parole del dottor Alessandro Mura, dei comuni Unione dei Comuni del Villanova. Poi c'è davvero una carrellata di sponsor enorme in questa manifestazione che andiamo qui a raccontare come una sorta di radiocorsa. Ricordiamo Piazza Odeon a Ittiri, questo oggi è il centro del ciclismo regionale. Abbiamo parlato di tracciato, di 7 settori, e allora, se sei d'accordo, iniziamo a raccontare quelli che sono questi tracciati, iniziando dal primissimo tracciato, da settore 1, Mandra Antine. Cosa possiamo dire di Mandra Antine? Sì, allora sarà un settore lungo circa 2 km, 1,7 km, con un fondo in cemento. Ci sarà un primo muro con una pendenza addirittura del 23%, dopo che si scollina un altro chilometro di sterrato, quindi sarà subito importante a fare grande attenzione, ecco, in questa parte iniziale, perché si andrà davvero a tutta. Si vede anche già dall'immagine da quello che, ecco qua, da quello che potete già dare uno scorcio, ecco, dal tabellone, dal mega schermo. Ecco, questo è quello che aspetterà in questo primo settore. Poi si va avanti, un settore su Pibirra 1, un settore che si farà 2 volte anche al ritorno, tutto pianeggiante. Insomma, è un tracciato, ecco, come dicevamo, molto bello, suggestivo e subito anche di grande impatto. Allora, prima abbiamo visto Mandrantine, c'è da dire che prima ci sarà l'ingresso, o meglio, prima gli atleti che cosa fanno? Partono da Piazza Odeon, vanno verso la strada provinciale 28 in direzione Romana. Proprio a Romana c'è il primo ingresso in paese, poi come detto Mandrantine costeggiando le tombe apogeiche che si trovano a poche centinaia di metri da dove i corridori pedaleranno. Di Pibirra 1 lo abbiamo detto, andata e ritorno, quindi un tracciato che si farà 2 volte 1,7 km. Vedete qui la piantina del tracciato. Ci sono poi una serie di passaggi che non sono inseriti nei settori ma potranno essere determinanti, lo vedremo ovviamente più avanti. Andiamo invece, se sei d'accordo, intanto che scorre anche un'altra immagine di quello che sarà Pibirra 1 e 2, quindi un bello scorcio complesso, perché qua insomma, bisogna capire come reagiranno le gambe su questo tratto di puro sterrato. Arriviamo a quello che è Mudeggiu, e questo è il tracciato più lungo perché si tratta di ben 7 km, eccolo qua. Sì, è misto, è un tracciato misto asfalto-cemento, sarà un falsopiano che poi si concluderà con una salita molto più ripida. Ecco, vedrete che cosa attende in questo fondo davvero difficoltoso. Ecco, da subito è stato proprio scelto un percorso davvero impegnativo, molto importante, che potrà far emergere anche tutte le qualità dei ragazzi che poi saranno in corsa. E dicevamo asfalto-cemento,
100 con un falsopiano che si conclude poi con una salita ancora più ripida. Al quarto chilometro una serie di tornanti, un bel muro impegnativo, ecco, insomma sarà davvero un tracciato, ecco, da subito importante, no? Il secondo ingresso in paese è il tracciato numero 4, Mara Centro Storico, tutto lastricato, un tracciato moderno e veloce con una salita abbastanza lunga, ben 800 metri per quelli che saranno 920 metri totali. Questo è il tracciato, lo vedete, dunque una salita progressiva bella perché proprio al centro del paese. Poi si esce dal paese, si entrerà a Padria per quello che è proprio il terzo ingresso in un centro abitato. Questo non è un settore, ma è di fatto quello che sarà il giro di boa di questa gara, che ricordiamo lunga 94 km. Intanto le immagini continuano a scorrere, sono quelle del nostro Chicco Piu. Noi poi proveremo, ovviamente, poi andremo anche ancora avanti nell'analisi del percorso in questa marcia di avvicinamento alla partenza di Strade Sarde 2022 a raccontarvi quello che succederà, ma mi sembra che tu stai già andando alla ricerca di qualcuno, ti sguinzaglio. Esatto, così. anche perché c'è la misurazione, noi ci Andiamo alla avviciniamo misurazione, proprio così all'ingresso. sentiamo un po' di considerazioni. Adesso appena vedremo sul nostro maxi schermo qua in piazza Odeon a Ittiri il nostro Matteo Piga con un protagonista, lo faremo parlare e sentiremo un po' le considerazioni. Le maglie le vedete, la Foscobessi. Allora ne approfitto per raccontarvi quelle che sono le società che arrivano da oltre Tirreno. La Polisportiva Tripedetolo da 43 anni, stiamo parlando di l'Astra Signa Firenze, che da 43 anni che è nel ciclismo per molti altri a livello giovanile, con la brillante serie di vittorie, tra cui 2 titoli italiani esordienti e con il fiorentino David Braga del 1990 e 91, mentre da qualche stagione l'impegno è soprattutto nei dilettanti, con tanta passione e tanta voglia di crescere. Intanto attendo un cenno da parte di Matteo Piga e vado a raccontare anche un grande brand presente qui a Strade Sarde. Parlo ovviamente della BS Carrera, che si presenta con ben 10 atleti, team UCI Continental, faro di una filiera giovanile che ha uno strettissimo legale con la società Ghedi Ciclismo, orgoglio ovviamente del ciclismo bresciano e nazionale, che ha puntato fortissimo sui giovani per lasciare un segno nel panorama delle due rotte. Ringrazio ovviamente anche gli uffici stampa di tutte le società ciclistiche che ci hanno regalato queste belle informazioni. Tra gli obiettivi anche ovviamente valorizzare lo storico e prestigioso marchio di biciclette Carrera, da sempre sinonimo di successo di grandi campioni come Pantani, Chiapucci, Bontempi, Leali, Visentini e Roche. Matteo, intanto ci sei, ti chiedo. Eccomi qua, Mauro, siamo proprio in casa GS Carrera e vorrei parlare un attimo con Simone Staurenghi, che sta per partire. Ecco, che tracciato ti aspetti e che cosa ti aspetti dalla tua squadra innanzitutto? Sicuramente è un tracciato impegnativo, non è da sottovalutare, soprattutto i settori, lo sterrato, però siamo qua, siamo forti, siamo convinti di quello che facciamo e oggi faremo vedere belle cose sicuramente. Ecco, presentaci un po' la tua squadra, diciamo un po' e i vostri obiettivi per oggi e da dove arrivate, insomma è un nome davvero importante sulle maglie. Matteo, perdonami, intanto chiedo al nostro di andare a recuperare proprio le immagini di chi sta parlando, così lo vediamo sul viso, vediamo anche la cattiveria agonistica che è pronta a salire sui pedali, il nostro Chicco Piu che si avvicina, puoi andare avanti intanto. Ecco Simone. Sì, noi siamo qua, siamo soprattutto presenti con passisti veloci, quindi faremo sicuramente una gara puntata, non un arrivo in volata, ma cercheremo di arrivare, far gara dura e poi arrivare bene. Ecco, appunto non in volata, anche perché il tracciato aiuta soprattutto le fughe, soprattutto chi ha più gamba. Sì, io non ho ancora visto tutto il giro, però non è un arrivo solito per le volate, quindi spero di arrivare da soli, ecco. Allora, grazie per il momento Simone, buona gara per te. Mauro, ti restituisco adesso il microfono per poi riprendere adesso a cercare qualche altra voce per noi.
Polisportiva Tripetettolo, EBS Carrera lo abbiamo detto, aggiungo la Rostese che si presenta con 6 portacolori, società ciclistica che è una realtà storica del ciclismo a Torino, nel Piemonte a livello nazionale sia su strada che su pista, con una storia di oltre 50 anni, pensate, esperienza al servizio dei giovani sportivi. Under 23 della Rostese che sono prontissimi ovviamente per Strade Sarde 2022 qui a Ittiri. 3 juniores invece saliranno sulle biciclette con le maglie della SD e Valtellina Pedale Morbegnese che nasce a Morbegno nel 1983, attività che dagli anni 90 era prettamente dedicata ai giovanissimi ed esordienti. Dal 2020 si espande anche alle categorie allievi e juniores. Dalla società sono passati numerosi atleti che oggi militano nel ciclismo a livello professionistico, anche i valtellinesi ovviamente sono qui a Strade Sarde 2022. Matteo, io vado avanti, poi tu mi fermi quando hai altri ospiti. 3 juniores e un under 23 per la Milano Cycling Academy, che è l'unica società ciclistica agonistica nella città di Milano. Qui ho anche un po' di curiosità. Ho anche un po' di curiosità anche per comprendere come mai è l'unica società ciclistica in un territorio così importante come quello del capoluogo lombardo. Nati nel 2021, attivi nel panorama ciclistico del nord Italia con le categorie eccomi qua, con le categorie allievi, juniores e under 23. Grandi obiettivi per il futuro col sodalizio ciclistico menichino che è pronto anch'esso per partire a Strade Sarde. Matteo, ci sei? Hai qualcuno? Eccoci Mauro, siamo con Pietro Peralli da Fosco Bessi, state anche voi per partire qua con te, i tuoi compagni. Innanzitutto le sensazioni, insomma, come stanno le gambe all'inizio di questa gara? Beh, stanno bene, Nick ha fatto un bel lavoro, peccato solo che manca qua lo sbrananone con noi, però cerchiamo di fare una bella gara. Ecco, cercare di fare una bella gara cosa vuol dire per voi? Cioè attaccate da subito, che non sveliamo subito le carte, però ecco, cosa vi siete proposti? No, si sta tranquilli, l'ultimo chilometro si fa la volata, zona 2 alta. Andiamo direttamente così in diretta sul paio dei tuoi compagni. Allora ricordaci nome e cognome e soprattutto poi che cosa pensate anche secondo te per questa gara. Sì, io sono Lorenzo Perciovalle, vengo da Castelfiorentino, sono della Fosco Bessi e oggi sicuramente una gara impegnativa. Peccato non ci sia Sbrananone perché si puntava molto su di lui visto le sue doti da scalatore. Però abbiamo fatto una buona preparazione con Nick e speriamo bene, dai. Matteo, ho una curiosità io per il tuo ospite, senti un attimino. Allora, io so che la Fosco Bessi gareggia con un gemellaggio insieme alla Società Ciclistica Ozierese. Perché non chiedi come se la giocano i sardi ozieresi oltre Tirreno? Eccoci qua, allora giochiamo più o meno in casa, ecco, per rispondere a Mauro, ecco. Ecco, rispetto all'anno scorso è una gara completamente diversa, però cerchiamo comunque di difenderci, fare un buon risultato anche per l'importanza della gara e anche in vista di domani. Ecco, in vista di domani quindi bisognerà dosare anche le energie, però non sarà molto facile in un tracciato così misto con tanti punti anche di salita importanti. Non saprei, vediamo durante la gara, anche perché questa settimana non avevo buonissime sensazioni, ma vediamo durante la gara comunque. Allora in bocca al lupo anche a voi, Mauro. Grazie Matteo, ore 13:18, 12 minuti del via, allora c'è il tempo prima di tornare ad analizzare la seconda parte del tracciato di questi 94, quasi 95 chilometri, parlare anche della GS Massi Supermercati che si presenta con 7 junior e ben 3 atleti sardi. Anche qua c'è un gemellaggio, Massi Supermercati che è in nastri di partenza con a Strade Sarde, con un team che nasce dal sogno della famiglia Mazzoleni nell'ormai lontano 1996, l'avvento nel panorama ciclistico juniores che è avvenuto proprio ad opera di questa famiglia, omonimo dell'azienda dei supermercati creata da Ginetto, Franco e Filippo nella sede storica di Pontida. GS Massi Supermercati che gareggia in gemellaggio col Terranova. Non so Matteo se hai qualcuno, i colori del Terranova si vedono molto bene, ma anche quelli della GS Massi Supermercato ci sei?
Eccoci qua, parlavi di Terranova con Yuri Carrori per parlare di questo appunto tracciato. Ecco, la vostra squadra è molto importante, lo sappiamo. Adesso un po' le vostre sensazioni, insomma, qua fra pochissimo si parte. Ma come gara è molto dura e noi, come credo tutti, vogliamo dare il massimo e provare a arrivare nelle prime posizioni. Come vi siete preparati per arrivare a questo importante appuntamento? È stata molto lunga, poi noi che siamo della GS Massia arriviamo dalla Lombardia, abbiamo corso molte gare, abbiamo anche lì provato a dare il massimo, infatti sono arrivati anche dei risultati ottimi. E oggi insomma si ritorna su queste strade, insomma, a dosare anche le energie. Sì. Guarda, Ok, Matteo, no, non farlo scappare perché Yuri Carroni non è uno qualunque, il figlio di Luigi Tirese Doc, campione sardo e anche nipote di un altro campione sardo juniores di Ittiri, sangue sardo che scorre nelle tue vene, ma l'accento qualcosa l'ha persa dell'isola. Insomma, è Cosa un nome che ricordi? pesa, Cosa ricordi ricordi? di tuo padre, di tuo zio? Cosa sai, insomma? E so molte cose, stare qua sapendo anche le loro imprese, tutti i buoni risultati che hanno fatto, Ti carica di responsabilità, no? Perché ci saranno tanti ad attendere in quella volata finale qua in via Cavour. Sei carico? Sì, io sono molto carico e spero di arrivare primo, come tutti. Insomma, dai, adesso si va, insomma, la carica c'è, insomma, il nome ce l'hai, le gambe ci sono, quindi alla fine dirà solamente da qui a breve il tracciato dove arrivate. Anche un po' di commozione, complimenti e ci vedremo poi all'arrivo dopo. Grazie. Grazie A te, Matteo, Mauro. giusto per dovere di cronaca, Yuri, figlio di Luigi e nipote di Michele, entrambi sono stati campioni sardi juniores negli anni 86-84 con la maglia della società ciclistica Cannedu Ittiri. Erano gli anni del grande ciclismo a Ittiri, grande ciclismo che tornerà prestissimo con l'impegno dell'SD Cannedu Ittiri Antonio Manca nel settore giovanile. Parliamo della Foscobessi che si presenta con 4+2 atleti. A Strade Sarde, squadra ciclistica toscana nata nel 1948 con sede a Calenzano, tra l'altro prende il via all'edizione 2022 di Strade Sarde con il team juniores, come detto, società fondata da Don Milani che ha avuto nel corso degli anni una crescita esponenziale sia per numero di iscritti che per successi ottenuti. Basta vedere il palmarès: 3 titoli nazionali, 53, 91, 2013, tanti ragazzi lanciati nel mondo dei dilettanti. Come detto, anche qua un gemellaggio con l'SC Ozierese. Della Sardegna vado a citare il team Crazy Wheels UC Trevigiani, che è una bella realtà del ciclismo sardo, compagine di Santa Giusta, che di recente ha stretto un'importante collaborazione proprio con la UC Trevigiani Energia Pura Marchiol, che è un team veneto quotatissimo, anzi, se non ricordo male perché lo abbiamo presentato nei mesi passati, è la società ciclistica italiana più antica. E quindi questo è un traguardo, oltre ad essere tra le più ovviamente attive. E poi l'SC Terranova Olbia, costituita nel 1951, abbiamo festeggiato la nuova sede sociale che arriva a coronamento di oltre 70 anni di storia. Sono le ore 13:24, ci sono ancora 6 minuti, sei d'accordo? Continuiamo intanto la partenza praticamente la vediamo, non abbiamo chiuso alcuni aspetti relativi ai settori. Tu adesso devi salire sullo scooter dell'organizzazione, ci racconterai con dei video che prontamente arriveranno alla nostra regia con una totale copertura giornalistica per raccontarci quello che succederà in questa edizione. Mancano ancora 5 minuti, quindi non so se trovo il
presidente federale del comitato della Federazione Ciclistica Regione Sardegna, Stefano Dessì. Vediamo, mi avvicino anch'io in zona partenza. Le macchine del nostro Chico Piu che continuano a documentare in questi pochi minuti alla partenza. Allora, abbiamo ancora qualche istante e allora torno a raccontare qualcosa sul tracciato. Intanto salutiamo Matteo Piga e attendiamo i tuoi contributi. Ricordiamo una gara che durerà circa 3 ore, quindi sarà una gara piuttosto lunga. Ovviamente staccheremo dal punto di vista della produzione in regia e poi vi daremo dei contenuti di quanto sta succedendo. Sì, Mauro, adesso il mio turno sarà quello di salire con la moto per seguire i ragazzi nel tracciato che adesso finirai di raccontarci mentre noi ci avviciniamo poi nel tracciato, e quindi un saluto, ci vedremo in radiocorsa per tenervi aggiornati su tutti i dettagli della gara. Grazie Matteo. Allora, abbiamo detto di Mara Centro Storico, poi abbiamo detto dell'ingresso a Padria, che è il terzo ingresso del paese, poi ci sarà il viaggio a ritroso sul settore Pibirra 2, scusate, stesso percorso come detto a ritroso, tutto sterrato, 1,7 km, tutto pianeggiante, passaggio da Sas-Baddes, che è la strada che collega la Tiesi Romana alla Ittiri Romana, definito come il piccolo Mortirolo, è un tratto corto, ma con la difficoltà della stanchezza potrebbe questo divenire momento clou della gara. E ancora andiamo a scorrere le ultime notizie, il settore 6 che è certamente il più bello, e qui entriamo con tutta probabilità in quello che sarà il momento più delicato della gara, come detto il settore 6, vediamo se troviamo anche qualche foto, eccola qua, come detto del settore 6 che ovviamente via Cavour, vedete il ciottolato, lastricato cioccolato dentro Ittiri. Ricorderete le edizioni precedenti che sono state dense e cariche di emozione. Sapicata del Santo Predo, la salita di Santo Pietro è lunga 900 metri dove la gente si potrà calcare per dare la spinta ai corridori in quel tratto finale. Qui il fondo è particolare perché ci sono delle lastre che sono a bordo della carreggiata, corridori che tendono a correre su queste lastre. Ovviamente non sto parlando di quello che vedete qui in sovraimpressione, ma di quella che sarà la via Cavour. Dicevo, corridori che tendono a stare su queste lastre, ma le lastre sono a ridosso della carreggiata, quindi in quella zona si trovano in realtà anche spesso tutti i tifosi. Questo è il brand della SD Canedo Ittiri Antonio Manca, che organizza questa edizione 2022 che si chiude nel settimo settore, che è il centro storico di via Roma, di cui vediamo ora la piantina. Eccolo qua. Centro storico di via Roma, come detto, che è un settore ostico. Anche qui abbiamo del lastricato in trachite itirese che è anche il materiale che va a formare il trofeo in pieno stile Parigi-Roubaix, che si chiama l'Equilibrio, che adesso vedete in sovraimpressione, che ha un piedistallo in legno d'ulivo e la sua parte, che è praticamente identificativa di quello il suo nome, che è in trachite itirese, che sono i due materiali presenti ovviamente qui a Ittiri. Con questo trofeo se lo conquisterà ovviamente chi risulterà il vincitore. Tratto questo del settore numero 7, che sarà lungo 490 metri, che è parallelo al corso, poi si tornerà qui in piazza Odeon per una volata leggermente in salita, pensate appena il 2%, ma che decreterà il vincitore. Praticamente chi scollina in via Cavour avrà praticamente vinto. Noi lo scopriremo soltanto intorno alle 16:30, ma pian pianino tenteremo ovviamente di raccontarvi tutto. Manca davvero pochissimo, 13:29, siamo stati bravissimi perché siamo riusciti a raccontare praticamente tutto di questa bella corsa. Mi avvicino anche io alla partenza e lasciamo anche l'audio della partenza
in modo che sia ancora più viva questa edizione 2022 di Strade Sarde qui a Ittiri. Quindi sono partiti i 70 corridori di questa Strade Sarde 2022, il nostro Matteo qui al seguito, Matteo Pica scusate, al seguito, le auto della Team Crazy Wheels, meraviglia per le strade, per il centro storico, per il centro del paese di Ittiri, per questa bella giornata di sport e di ciclismo che ha tanto bisogno di eventi come questi. L'adrenalina va via, lascio il posto alla spinta sui pedali da parte di tutti gli atleti. Allora, non abbiamo più immagini, le avremo fra un po', quindi torniamo con il nostro stacco musicale e poi tra, io direi, 10 minuti, un quarto d'ora, vediamo come sta procedendo Strade Sarde 2022. Eccoci al secondo passaggio per noi con quello che vedete, le immagini in diretta da Radio Corsa con il gruppo che ha iniziato a sfaldarsi dopo che siamo appena usciti dal primo cambio, dal primo tracciato. Stiamo andando verso Romana quando questo primo gruppo di atleti ha staccato tutti gli altri. Siamo ormai già a 3/4 d'ora di corsa con il gruppo sfilacciato. Eccoli altri protagonisti della gara in corsa. Stiamo arrivando fra pochissimo a Romana per la fase più lunga, un tracciato davvero molto impegnativo con i ragazzi che vedete adesso nelle nostre immagini, che hanno appena lasciato qua il bivio, staranno in direzione per Romana. Diciamo un gruppo iniziato a sfaldarsi, ma i migliori sono tutti in testa. Allora ancora per noi una breve pausa, continuiamo a seguirli quando c'è un altro passaggio di altra decina di atleti circa. E allora a te la linea, Mauro, noi continuiamo a seguire questa fantastica corsa. E allora, quindi, dopo 45 minuti di gara andiamo a registrare la fuga di un gruppo piuttosto compatto. Abbiamo visto almeno una quindicina di corridori a distanza di probabilmente un minuto dal secondo gruppo. Eccoci, siamo all'uscita di Padria, praticamente a metà gara, con un primo atleta in fuga con il gruppo dei primi 20 migliori che sono adesso appena passati qua all'uscita dal paese. Siamo, dicevamo, a metà corsa dopo aver superato anche il terzo settore, forse il più impegnativo, con qua le ammiraglie che vanno a inseguire i corridori in fuga. Fra non molto ne arriveranno anche altri da questo curvone, con il gruppo che si è sfilacciato. Sono una ventina il gruppo dei migliori in testa dopo, dicevamo, un terzo tracciato che è stato davvero molto impegnativo, con grandi salite e soprattutto i tornanti, davvero con pendenze molto molto dure per tutti qua all'uscita di Padria, con i passaggi che si stanno susseguendo, con gli altri a cercare di rintuzzare lo svantaggio dal gruppo. Dicevamo, il primo atleta in fuga proprio adesso all'uscita dal paese, con il gruppo però a pochi secondi di ritardo. Allora vi lasciamo su queste immagini, ma continuiamo il percorso di questa interessantissima gara.
Eccoci, siamo a Romana dove si sta per tornare verso Itiri e sono loro i corridori in testa, sono un gruppo che si è ricompattato con i migliori in corsa dopo un primo tentativo di fuga all'uscita di Padria. Eccoli altri al seguito con un gruppo dei migliori che è rimasto compatto. Allora noi si va verso Itiri con l'arrivo che non tarderà ad arrivare, sono in attesa ancora degli altri passaggi, il gruppo dei migliori è appena passato e se non accadrà nulla all'ultima parte di gara è possibile anche un arrivo in volata per i corridori che avete visto poco fa. E allora da noi ci rivediamo verso Itiri fra non molto. A te Mauro. Eccoli, siamo a circa 10 km dall'arrivo, sono questi i ragazzi in testa al gruppo con la maglia numero 28, poi 36 e altri a rincorrerli. Manca davvero poco alla fine di questa gara, si sta tornando verso Itiri, aver superato anche le parti più clou del tracciato. Eccoli gli inseguitori che stanno arrivando in questo tratto di corsa davvero impegnativo. Comunque da noi adesso si va verso il ritorno verso Itiri per l'ultima parte di gara. Con queste immagini noi vi salutiamo, ma ci rivedremo presto all'arrivo quando continuano i vari passaggi degli atleti in corsa. Una strada che va in punto, adesso c'è proprio tutto il passaggio nella parte finale del giro falso piano con appena l'ingresso delle corse, ci siamo quasi, siamo proprio alla parte finale con i ragazzi che hanno appena iniziato la volata. Eccola qua, eccola con l'arrivo, eccolo che si sistema la maglia, il corridore della Terranova in seguito con il pettorale numero 28. Dal suo primo inseguitore, quindi la vittoria con il pettorale numero 25 per Niccolò Arrighetti. Eccolo, intanto è arrivato da noi ai nostri microfoni Niccolò Arrighetti della società Terranova con il primo posto assoluto. Innanzitutto complimenti, che gara è stata, un allungo finale decisivo, eravate un gruppetto di 4, poi la tua zampata finale. Sì, è stata una gara davvero dura, soprattutto per il percorso, e diverse da quelle che corro di solito perché siamo molti di più e si svolge in modo più lineare. Qui è stata tutta scatti contro scatti, ho cercato sempre di tenere la testa alla corsa e poi siamo rimasti in 4, il gruppo si è fermato, abbiamo girato e sul lastricato sono riuscito a uscire primo, a saltare il primo prima dell'ultima curva e ho tirato dritto fino a qui. Un percorso, dicevamo, molto impegnativo perché al di là poi della pendenza che avete trovato anche nelle varie fasi di gara c'è anche un fondo diverso, insomma, non semplice. Come si doveva affrontare questa gara oggi? E allora io li ho affrontati con molta cautela perché non volevo rischiare sugli sterrati, li ho sempre presi davanti e la gara non si è fatta sugli sterrati ma più sugli strappi, ecco. Per arrivare poi nel finale ti sentivi la gamba e c'era? Sì, agli ultimi 10 km non stavo benissimo, infatti ho saltato qualche cambio, però poi mi sono ripreso e sull'ultimo strappo la gamba era buona. E allora complimenti, grazie mille, poi i prossimi appuntamenti che avrai in mente? Adesso torno al nord e faccio le gare che ci sono lì, spero di continuare in questo modo durante la stagione perché è iniziata davvero bene. Eccoci con Pietro Ferrari della ciclistica rostese. Allora, ti hanno beffato proprio all'ultimo? Ho sbagliato il finale nel prendere l'ultima discesa, mi ha preso 10 metri e non l'ho più chiusi. È stata una fatica, c'era anche tanto vento nel percorso, questo forse ha un po' influenzato. C'era molto vento, soprattutto nella parte iniziale, e quindi toglieva molte energie. Come squadra, come hai vissuto insomma, la vostra gara? Siamo stati accolti bene dagli organizzatori, una gara molto divertente.
Per arrivare fino qua al traguardo ti è mancato poco, hai detto quell'errore finale, per il resto che sensazioni hai avuto? No, sono stato molto bene, ho provato su quasi tutti gli strappi, però mi è mancato quello finale. Una marcia di avvicinamento a questa gara, come l'hai vissuta? Ho provato già, conoscendo il percorso, che c'erano molti sterrati e strade del genere, avevo già provato in allenamento nella mia zona. È difficile anche affrontare le varie parti del tracciato, non è sempre facile passare dall'asfalto allo sterrato, poi lastroni. Sì, no, io ho corso molto in mountain bike e quindi mi sono divertito. Eccoci anche con il terzo classificato Davide Signoretto della DS Carrera. Allora, una gara che si è decisa proprio nel finale, eravate in 4, poi in 3 all'arrivo, ti hanno anche te, come abbiamo detto per il secondo arrivato, insomma ti hanno beffato verso la fine. Sì, a circa 25 km all'arrivo siamo partiti, eravamo inizialmente in 4, poi gli ultimi 3 km sul ciotolato mi sono un po' staccato. Che gara è stata per te? Ma percorsi diversi dai nostri, molto belli, anche gli sterrati, bello. Insomma, è stata anche, crediamo, faticosa per insomma, proprio questi cambi, poi il vento che non vi dava tregua per tutto il tracciato, insomma non è stato semplice. No, c'era anche il vento, bello laterale, però sei sempre stato comunque lì nel primo gruppo, insomma ti sentivi oggi? Sì, oggi c'avevo la gamba, dai, diciamo. Per te adesso che obiettivi hai ormai per questo proseguo della stagione? A sperare fare altri piazzamenti e puntare anche alla vittoria. Sì, anche perché poi oggi è arrivata quasi a portata di mano, insomma, magari, ecco, raccontaci un po' quali sono diciamo, i tracciati che sono un po' più adatti a te, quello di oggi oppure qualcosa? Come quelli di oggi direi che sono perfetti. Bene, allora c'è ancora qualche minuto per chiudere le classifiche di questa edizione 2022 di Strade Sarde a Ittiri. Intanto però c'è un importante riconoscimento che viene dato da parte della SD Canedu Ittiri Antonio Manca in ricordo di colei che fu la prima iscritta al femminile che salì in bicicletta portando questi colori. L'applauso è per Maria Antonietta Lopez, prima iscritta femminile, correva l'anno 1996 e questo è il ricordo in suo onore, Maria Antonietta Lopez. Mi perdo in questa noche, siguiendo con esas manos, s'arrondinando de una vida tan sana, insagonga pensamentos, un razar, insanotte passo lento andare. Eccolo il ricordo per Maria Antonetta, l'applauso è per lei. Chiamo Valentina e Nicola, la sorella, e Nicola, la figlia, scusate, chiedo scusa, e Nicola invece il marito, scomparso nel 2011, grande merito quello di aver messo il semino della passione del ciclismo femminile qui a Ittiri. Chiamo anche Salvatore Chessa perché c'è il ricordo da parte dell'associazione proprio a Valentina e a Nicola, ci mettiamo anche a favore di camera, nel ricordo di Maria Antonietta, la SD Canedu Ittiri Antonio Manca ringrazia
Nicola e Valentina per aver contribuito alla realizzazione, perché c'è tanto sostegno e tanto impegno sotto tutti i punti di vista per questa riuscita edizione 2022. Grazie a voi preziosissimi e grazie anche a Maria Antonietta. Ci prendiamo ancora qualche istante e poi via con le premiazioni. Terzo, secondo e primo categoria juniores, terzo, secondo e primo categoria under 23, primo assoluto trofeo l'equilibrio in legno d'ulivo e trachite itirese e poi miglior sardo. Qualche minuto e poi iniziamo. Come chiamo sul palco il settore giovanile della ASD Canedu Itiri Antonio Manca con l'applauso 12 bambini per il rilancio del ciclismo giovanile qui a Itiri. Venite, venite, salite su. Guarda la musica da campioni. Venite qua. Adesso vi intervisto pure. I più alti dietro. Non fatevi coprire dal podio, venite proprio qua davanti, dai. Venite più in qua, venite pure più in qua. Venite. Allora, a occhio e croce, neanche una decina d'anni e potreste essere qui a fare strade sarde 2035-2032. Ve la sentirete di salire in bicicletta per fare 95 km? Sì. E questo urlo dice tutto. Allora, chi è che mi dice cosa è la bicicletta per voi? Chi è che vuole parlare? Cos'è la bici? Vi piace andare in bicicletta? Vi stanca? Tu quante volte vai in bicicletta? Tutti i giorni? Sì. Tutti i giorni in bicicletta? Pallone? Niente, solo in bici? Sì. Chi è il vostro istruttore, il vostro allenatore? Come si chiama? Facciamo parlare anche qualcun altro? Carlo. Carlo è bravo? È severo? Sì. Dite solo sì e no, così ci annoiamo, Vengo da questa parte, raccontatemi un po', tu da quanto tempo è che fai in bici? Da 6 mesi. Soltanto 6 mesi, ti ha catturato, ti piace? Sì, molto. Non vi spaventa la fatica delle salite? Oggi ce n'erano, No, non molto. Bene, tutto ok? Da quanto tempo vai in bici? Da quando ero piccolo. Quindi da un bel po'. Chi è che pedala da più tempo, da tanti anni? Chi è che c'è da tanti anni? 6 mesi? E questo dimostra la freschezza di questo settore giovanile. Dico bene? Vieni Salvatore? Vieni. Dai, ci sono diversi istruttori. La ripartenza a questa età, ciclismo giovanile a Itiri. Sì, allora noi stiamo affrontando questo progetto che è un po' difficile, un po' in salita, perché far avvicinare il ciclismo ai ragazzi non è facile. Però grazie ai soci abbiamo costituito un bel gruppo di appassionati e abbiamo ideato il bike park che è qua praticamente in paese, in centro paese, quindi le lezioni per adesso 2 volte alla settimana, insomma ci sono un po' di orari vari, però insomma dai giovanissimi fino agli esordienti per adesso, aspettando qualche allievo, di formare qualche allievo, prevalentemente mountain bike perché è più facile insomma approcciarsi al ciclismo, insomma vogliamo ritornare in auge come tanti anni fa. E per questo motivo questa edizione è dedicata alle categorie giovanili, seppur le categorie di grande rilievo, quelle juniores e under 23. Li lasciamo qui, li facciamo andare dietro, adesso sì che potete fare un piccolo passo indietro anche se siete sempre protagonisti e se mi date l'ok iniziamo con le premiazioni categoria juniores, la categoria più giovane di questa edizione 2022, come detto 94 km, 7 settori, 4 fondi. Lastricato, ciottolato, sterrato, asfalto e cemento. Sul terzo gradino del podio si è classificato come portacolori dell'ABS Carrera Matteo Frosio, lo abbiamo? Matteo, l'applauso, avvicinati e sali sul palco. Terzo posto, categoria juniores. Secondo posto invece, anch'egli portacolori dell'ABS Carrera, lui è Davide Signoretto, secondo posto per Davide Signoretto nella categoria juniores. Il più veloce della categoria juniores, che peraltro è stato il primo assoluto e quindi ha vinto il giro, ma lo premiamo subito dopo, Niccolò Arrighetti, GS Massi Supermercati
Terranova. Nicolò, complimenti, ti abbiamo sentito prima. Questo è il podio della categoria Juniores. Premia il presidente della ASD Canedo Itiri Antonio Manca, Gian Mario Contene. E intanto andiamo, mentre rinfocilliamo il podio, andiamo a premiare anche il team che ha vinto la categoria Juniores e la GS Massi Supermercati, che ha vinto dunque la categoria Juniores con il primo posto di Nicolò Arrighetti. In classifica vado a citare anche il quarto classificato, Paolo Cretti, Michael Stucchi, Marco Oliosi, Ignazio Cireggiu della Crazy Wheels Cycling Academy, Luca Locatelli, Alessandro Prato e Andrea Morelli. Ma voi siete il podio, complimenti, foto di rito da lanciare social. Tra l'altro ne approfitto, speciale con quello che siamo riusciti a raccontare come Radio Corsa nei prossimi giorni su Diretta Sport, sui canali del Federiciclismo regionale, per raccontare questa bella giornata di sport a Itiri. Grazie e complimenti ragazzi. Il premio per il miglior assoluto lo diamo subito dopo, se siete d'accordo. Bene, perfetto ragazzi, potete andare perché passiamo alla categoria Under 23. Categoria delicata, come detto più volte, poche le occasioni di confronto per gli atleti sardi, ma oggi c'è stata in Sardegna grazie alla partecipazione dei 7 team che sono arrivati qui nell'isola. Terzo gradino del podio per il portacolori della ciclistica rostese, Gabriele Novaira. Dovrei averlo detto bene? L'ho detto bene? Giusto, Novaira, Gabriele, giusto? Avevo il secondo dubbio. Bene, terzo gradino del podio. Secondo invece posto per un sardo, ma che sino all'anno scorso correva con i colori verde fosforescenti della Terranova, oggi con la polisportiva Tripetetolo, Mauro De Vita, secondo posto. Ciao Mauro, noi ci siamo visti anche l'anno passato, era l'anno passato? Campione sardo in Sardegna, dico bene, a cronometro, ricordo bene. Vince la categoria Under 23, anch'egli della ciclistica rostese, Pietro Ferrari. Ce l'abbiamo qua, complimenti Pietro. Chiamo e ringrazio per premiare il primo cittadino di Itiri, Antonio Sau. Buonasera sindaco, grazie per essere qui da noi. Magari andiamo a chiudere, se ha piacere, con lei questa bella giornata di sport, per fare anche un po' il punto. Tanto ricordo anche un po' la gara promiscua, 70 partenti, vediamo se è tutto giusto, e dopo circa 45 minuti siete scappati in 14-15, poi spesso ricuciti, una fuga a 4-5 intorno al 60esimo, ricucita ancora una volta fino alla fuga finale all'ingresso di Itiri. Tutto giusto? Bene, complimenti ragazzi. E il team che andiamo a premiare per la categoria Under 23 è invece la Rostese, ciclistica rostese, che dunque si porta a casa il cesto di prodotti tipici offerti e noto anche brandizzati proprio strade sarde, a partire dal vino, la borraccia, insomma c'è un po' di tutto. Foto di rito, questa bella premiazione della categoria Under 23. Grazie ragazzi, premiamo il primo assoluto che si porta a casa il trofeo L'Equilibrio in pieno stile Parigi-Roubaix, piedistallo in legno d'ulivo, trachite ittirese, i due materiali tipici di questo territorio. Vince la categoria 2022, edizione 2022 di Strade Sarde, Nicolò Arrighetti della GS Massi Supermercati Terranova. Complimenti. E chiamo a premiare il presidente dell'Unione dei Comuni del Villanova, dottor Alessandro Mura. Dico bene? Dovrei aver bellissimo questo trofeo, complimenti, foto di rito anche in questa
occasione, vincitore assoluto, Strade Sarde 2022, Niccolò Arrighetti. Bene, allora c'è da premiare ancora il miglior sardo, e qui insomma c'è stato un momento in cui abbiamo dovuto anche un po' decidere, valutare i regolamenti perché eravamo un po' in difficoltà, ma alla fine è lui ed è Mauro De Vita, che richiamiamo a salire sul podio. Premia il numero 1 del Federciclismo Sardegna, il presidente Stefano Dessì. Buonasera presidente. Complimenti Mauro a portare in alto l'orgoglio. Grazie. Siamo praticamente in chiusura, chiamerei un po' tutti e tre i rappresentanti istituzionali. Il sindaco di Iteri, facciamo un po' il punto, anche il presidente Stefano Dessì e poi ancora il presidente dell'Unione dei Comuni del Villanova. Allora, segue un po' una ratio intanto amministrativa. Siamo ospiti di Iteri che si conferma voler ripartire nel ciclismo giovanile, però attenzione, c'è sempre stata e oggi ancora di più. Sì, la passione a Iteri c'è sempre stata, oggi ancora di più. Non era facile né scontato dopo questi 2 anni difficili anche di pandemia che un po' ci hanno fiaccato e potevano anche farci perdere l'entusiasmo e la voglia di ripartire. Invece grazie alla passione della Canedu Iteri, dei tantissimi volontari, oltre 150 volontari a presidiare gli incroci e poi del paese che ha risposto con entusiasmo, oggi è venuta una grande giornata di sport, un bel segnale, una giornata di sport che valorizza il nostro territorio attraverso comunque una passione che è anche molto faticosa e che ha insita anche una grande ha insiti i valori del sacrificio, dell'impegno, del rispetto dell'avversario, insomma, e quindi niente di meglio per poter ripartire. Grazie a tutti, grazie agli atleti che sono venuti qua anche dalle altre regioni e che hanno nobilitato questa giornata, grazie a Iteri e agli appassionati che ci hanno fatto fare per l'ennesima volta anche una bella figura e hanno reso il meglio della nostra città e a te un mese. Grazie sindaco. Strade Sarde, non strade di Iteri, strade dei 5 comuni del territorio, grande preziosissimo sostegno da parte dell'Unione dei Comuni del Villanova, è stato molto importante la vostra presenza in questa edizione, quella della ripartenza. Sì, grazie, saluto tutti. Un ringraziamento alla società che ha organizzato questo grande evento, ovvero la Iteri Canedu. Lo sport è salute, amicizia, educazione, questi sono i valori che hanno accompagnato per tutta la loro storia la società che ha organizzato l'evento, eventi che servono anche a valorizzare il nostro territorio, ricco di cultura, di storia, di beni archeologici e ambientali. Ecco, tutti gli atleti oggi sono passati in un percorso sentiero, chiamiamolo così, che ha coinvolto tutti i comuni, da Iteri a Tiesi, Romana, Padria, che è il mio comune, del quale sono anche sindaco, oltre che presidente dell'Unione, quindi sono molto contento di aver dato una mano, un supporto a questa società. E un complimento a tutti gli atleti, dal primo all'ultimo, perché hanno faticato parecchio, era un percorso, mi dicono gli esperti, tortuoso, difficile, e anche a tutti gli spettatori che si sono sistemati nei vari comuni. Io adesso sono arrivato un'oretta fa da Padria e hanno seguito questa gara con interesse. Continuiamo così, bisogna sostenere lo sport, che è un veicolo importante per promuovere i giovani, la formazione dei giovani, ma per promuovere anche i nostri territori, tutta la Sardegna in generale. Vi ringrazio. Grazie al dottor Alessandro Mura, presidente dell'Unione dei Comuni del Villanova. Chiudo con il presidente del Federciclismo Sardegna. Abbiamo detto più volte in passato, sfruttiamo l'assist che la pandemia ha dato alla bicicletta per salire sempre più numerosi e abbracciare questo sport. Allora, intanto buonasera a tutti, grazie alle istituzioni locali, il sindaco, il presidente dell'Unione dei Comuni, bellissime parole, il fatto di riuscire o
cercare di tradurre nei fatti l'interesse e la vicinanza verso lo sport è qualcosa di nobile, di importantissimo e di fondamentale, non solo per quanto riguarda l'aspetto tecnico sportivo, ma soprattutto per la salute, per l'ambiente, per la formazione e l'educazione civica delle future generazioni. Detto questo, sì, sfruttiamo l'assist, ma è bello vedere qua dietro la gioventù, l'assist è soprattutto sfruttare i giovani, cioè la pandemia ha fatto riscoprire in molti casi la bicicletta, il suo uso, i suoi benefici, ma soprattutto rivolgo l'ennesimo invito alle società: ripartiamo dai giovani, le scuole di ciclismo, i centri giovanili. L'invito è anche alle amministrazioni locali, comunali, a far sì che vengano allestiti degli spazi per il ciclismo idonei. Ci vuole poco, veramente poco, per poter realizzare questi centri che diventano appunto formazione, centri di cultura, di benessere. Questa è la cosa fondamentale, guardiamo i giovani. Itiri ha una grande tradizione, ormai è qualche anno che io vengo a trovare questa bellissima comunità che ha un legame col ciclismo ormai da storico, sono tantissimi anni, una passione, una tradizione. C'è un gruppo di giovani oggi dietro la Cannedu Itiri che sta riprendendo un discorso di riportare a quello splendore con una modernità però, cioè attuale, attualizzata nei tempi, che è quella appunto di fare un ciclismo moderno, un ciclismo che è vicino alle famiglie, che è appetibile per le famiglie, per i giovani, e io spero che questo gruppo che c'è attorno alla Cannedu Itiri, dal presidente e tutti i suoi collaboratori, prosegua seguendo le linee guida federali, prosegua in questa direzione. Io ringrazio per questa occasione bellissima di sport e di confronto che oggi anche i nostri atleti locali hanno potuto avere in queste categorie, che sono gli elite, gli juniores e gli under, che precedono gli elite, che sono poi di fatto le categorie preprofessionistiche. Detto questo, alcuni di loro domani si tratterranno anche per il campionato regionale a cronometro, seppur non concorrendo per la maglia a Olbia, e quindi ringrazio veramente di cuore. Chiudo solo guardando di buon occhio questi giovani, bambine e bambini che sono il futuro di tutti, ma il futuro anche dello sport e del ciclismo. Grazie ancora a Itiri e tutta la comunità, i paesi che hanno attraversato la corsa, le amministrazioni comunali e soprattutto voi atleti, tecnici, dirigenti. Grazie ancora. Grazie. La maglia, quella storica, l'ho intuito, i colori però li ho riconosciuti. Ho intuito Iuri Carroni, figlio e nipote dell'ex campione sardo qui a Itiri. Lo chiamiamo sul palco perché immagino che ci sia il ricordo di quello che sono le origini di Itiri. Ciao Iuri, sali, ti porti a casa la maglia e chissà che magari non decida di vestirla. Eccolo qua. Consegna a Iuri Carroni della maglia della Cannedu Itiri, che fu la maglia vestita dal padre e dallo zio, vi ricordo ancora una volta, furono campioni sardi categoria juniores in quegli anni. Grazie a tutti, mi faccio portavoce dell'organizzazione. Appuntamento Strade Sarde 2023.